Settantacinque. Settantacinque. Giving reasons. One. Giustificare qualcosa. Uno. Giustificare qualcosa. Uno. Why aren't you coming? Perché non viene? Perché non viene? The weather is so bad. Il tempo è così brutto. I am not coming because the weather is so bad. Non vengo perché il tempo è così brutto. Non vengo perché il tempo è così brutto. Why isn't he coming? Perché non viene? Perché non viene? He isn't invited. Non è invitato. Non è invitato. He isn't coming because he isn't invited. Non viene perché non è invitato. Non viene perché non è invitato. Why aren't you coming? Perché non vieni? Perché non vieni? I have no time. Non ho tempo. Non ho tempo. I am not coming because I have no time. Non vengo perché non ho tempo. Non vengo perché non ho tempo. Why don't you stay? Why don't you stay? Perché non resti? Perché non resti? I still have to work. Devo ancora lavorare. Devo ancora lavorare. I am not staying because I still have to work. Non resto perché devo lavorare ancora. Non resto perché devo lavorare ancora. Why are you going already? Perché già se ne va? Perché già se ne va? I am tired. Sono stanco. Sono stanco. I'm going because I'm tired. Me ne vado perché sono stanco. Me ne vado perché sono stanco. Why are you going already? Perché parte già? Perché parte già? It is already late. È già tardi. È già tardi. I'm going because it is already late. Parto perché è già tardi. Parto perché è già tardi. Parto perché è già tardi. ParolTO factor